Bentornati ragazzi sul mio canale e coloro che sono iscritti da tanti anni sanno benissimo quanto questo canale dirige i suoi sforzi solo ed esclusivamente sull'off-grid, ovvero staccati dalla rete. Che cosa significa? Lo dico per i nuovi, significa che il nostro impianto è autonomo, funziona con pannelli, regolatore di carica, batterie e inverter. Quando è attaccato alla rete è attaccato per ricevere la corrente esattamente quando le batterie sono scariche, ovvero in automatico passa a prelevare dalla rete e quando le batterie il giorno dopo cominciano a caricarsi, lui passa a prelevare dalle batterie. Non c'è mai un parallelo con la rete, non è oggetto di questo canale nella maniera più assoluta. Ecco perché non vengono discusse le argomentazioni legate a questo, anche se gli amici del canale che sono iscritti comunque hanno scambio sul posto, tutte le condizioni per avere delle agevolazioni fiscali, eccetera, fanno spessissimo delle domande alle quali comunque cerco di rispondere. Ma l'oggetto di questo canale è sempre l'off-grid. Una componente fondamentale dell'off-grid è anche produrre corrente quando siamo in emergenza. Qual è l'emergenza? Non c'è il sole, ci sono le nuvole, quindi non abbiamo la produzione, la turbina eolica è ferma. Che cosa facciamo? A questo punto si accende un generatore. Il generatore, che sia alimentato da quello che volete voi, produce corrente e deve essere immessa nelle batterie. Ebbene, ho ricevuto tante domande: Gianni, ma il generatore come lo connettiamo? Cosa facciamo? Quali sono le soluzioni ottimali? Ebbene, oggi darò questa risposta dopo aver fatto tutti i test. Perché ve la do oggi? Perché io non ci tengo ad arrivare primo, ma devo arrivare sicuro. E quindi attraverso tutte già da anni, le problematiche che possono proporsi quando si ha a che fare con un generatore, ebbene oggi arrivo a una conclusione che spero vi piaccia, come già ho trasmesso a tanti amici del canale che hanno fatto corsi fotovoltaici, hanno fatto i webinar, anzi a breve ci sarà anche un webinar collettivo al quale spero siate non numerosi, perché di solito cerco di essere limitato intorno ai 10, 15, massimo 20. Ma questo è un altro argomento. Torniamo al generatore. Conviene attaccare un generatore al nostro impianto fotovoltaico? Conviene caricare le batterie con un generatore? Perché il generatore ha una serie di problematiche che devono essere risolte. Lo scopo di questo video è chiarire, già molti di voi hanno già capito di cosa si tratta, la soluzione del come caricare le batterie attraverso un generatore a benzina o a gasolio. Ebbene ragazzi, buona visione e vediamo quali sono i dettagli di questo video che ho studiato per voi. Ebbene, nelle analisi che ho fatto riguardo alla carica delle nostre batterie, che siano piombo o litio ferrofosfato, non cambia nulla, attraverso il generatore di corrente, questa macchina atta proprio a produrre energia elettrica, tra le varie considerazioni oggi ve ne espongo alcune, poi se avete avuto anche voi delle perplessità, dei malfunzionamenti o delle anomalie o delle curiosità, scrivetemelo qua sotto che le discutiamo insieme e in questo modo si crea la solita divulgazione culturale. Allora, il primo fattore è che quando un generatore produce energia elettrica, produce solo ed esclusivamente una corrente bifase. Ora, questa corrente bifase non è adatta a tutti gli inverter, perché in uscita l'inverter produce una bifase, ma in ingresso non tutti tollerano la bifase. Ecco la prima argomentazione solida. Allora dovremmo trasformare la corrente in uscita dal generatore in monofase. Attenzione, non per tutti, ci sono anche quelli che funzionano in bifase. Ma quando mi fate la domanda sotto il canale, Gianni, ma posso usare la bifase per il generatore? Io rispondo sempre dipende dall'inverter, dipende dall'impianto. E poi ragazzi, una cosa importantissima, come avete visto negli ultimi video e nel video numero 12 della playlist Mega Impianto, dove c'è la trasformazione da bifase a monofase, ebbene io sto spingendo il mio canale in una direzione, che è quella di non connettere la rete o qualsiasi fonte generativa, che possa essere anche un generatore di corrente, all'inverter. Facciamo tutto all'esterno, perché una delle problematiche reali e che causa reali problemi
è proprio la connessione all'inverter della rete o del generatore. Questo perché i passaggi tra rete e batteria sono talmente pesanti per l'inverter stesso, a meno che non usiamo un inverter sovradimensionato o di alta qualità come Victron, eccetera, per cui ci può essere una problematica seria. Allora sto facendo tutto all'esterno, ragazzi. Io personalmente non mi fido di che cosa, già lo sapete, molti di voi me l'hanno anche chiesto e ho risposto. Non mi fido del cosiddetto relè che hanno alcuni inverter che trasformano la bifase in monofase all'interno dell'inverter stesso. C'è chi usa anche relè di qualità come i Finder, ma come voi sapete ogni relè ha un numero di scatti, ha un numero di chiudi e apri e questi nel tempo si consumano. Non solo, ma ci possono essere delle scintillazioni. Lo sapete che non mi piacciono gli ATS? Ebbene, sul mio canale sto prendendo la linea dei telerottori col blocco meccanico, sono gli unici che veramente mi danno certezza e affidabilità. Perché? Perché quando un telerottore è chiuso, quindi passa la corrente, l'altro è aperto, se questo vuole chiudersi o voi volete forzarlo, non passa perché c'è un blocco meccanico che impedisce a questo contatto di chiudersi. Solo quando il blocco libera il telerottore che è chiuso e lo fa aprire, in quel momento si può chiudere questo. Ebbene, non ci saranno mai falsi contatti, scintillazioni, corticircuiti. Ecco perché bisogna pensare attentamente a quale prodotto utilizzare, perché all'inizio tutti funzionano, ma nel tempo, quando gli ATS, i relè andranno a consumarsi, lì nasceranno delle problematiche. Già mi si è fuso tutto, ho sentito sbam, cosa è successo? Può essere successo questo. Attenzione, ci sono anche degli ATS di qualità che durano di più, ci sono dei relay buoni, li ho menzionato i Finder, ma io preferisco realizzare, costruire la monofase all'esterno del nostro inverter. Torniamo sull'argomento. Che cosa facciamo quindi con il generatore? Che corrente utilizziamo? Abbiamo menzionato il fatto che tutti i generatori producono bifase. Un'altra problematica è che non tutti i generatori producono una corrente stabilizzata, ma in funzione degli assorbimenti i volt cambiano e possono arrivare anche ben oltre o sotto i limiti accettati dall'inverter. Questo è un problema molto serio, ecco perché se dovete prendere uno di questi generatori per produrre corrente, consiglio gli AVR, che hanno la stabilizzazione della tensione. Poi ci sono gli ATS, che sono quelli con l'autostart, cioè la partenza automatica, ma sono un po' complessi da utilizzare, perché hanno bisogno della presenza della rete. Quando la rete si sgancia, loro sentono che si è sganciata, fanno partire il motore e dopo un tot di tempo, quando la tensione si è stabilizzata, pam, attivano il relè che fa passare la corrente verso l'inverter. Dopodiché si spengono quando torna la rete. Ma stiamo parlando di off-grid, quindi come utilizzare un generatore in completo off-grid, cioè staccati dalla rete per alimentare solo e soltanto le nostre batterie senza passare dai nostri inverter. Ebbene, una soluzione semplice, funzionale, che non fallisce mai è proprio l'utilizzo degli alimentatori esterni. Che cosa sono gli alimentatori esterni? Qui ne ho portati due di diverse tensioni e questo lo presentai sul canale un anno, 2 fa, non mi ricordo. E che cos'è questo alimentatore? È un alimentatore classico di qualità che funziona in automatico, che ha l'attacco, qui vedete un asciugo, l'attacco della rete. Questo dove viene attaccato? Viene attaccato al generatore. Ma se il generatore bifase funziona? Sì. Se il generatore è un AVR funziona? Sì. E se non è AVR? Meglio di no. Perché i generatori che non hanno la tensione stabilizzata creano sempre delle problematiche, a meno che state usando dei prodotti molto semplici come le resistenze o i motori. Ma attenzione all'elettronica. Vi faccio un esempio: vi è mai capitato di usare uno di quei generatori economici che costano anche poco? Accendi
e attaccate il frollino, la moletta, il flessibile, come si chiama nella vostra regione? A Milano si chiama il flessibile, cioè la mola che gira, no? Quando attaccate, come accendete, gira piano e poi gira forte. Se lasciate e se rischiacciate, vedete che il motore funziona a regimi diversi. Perché? Proprio perché la tensione di questo oggettino poco potente e che non è a tensione stabilizzata, ebbene, varia e può variare di molto. Roviniamo l'elettronica. Quindi la prima prerogativa è acquistare un generatore di corrente con tensione stabilizzata, AVR. Ebbene, qui attaccate questo alimentatore. Io perché ne ho due, ragazzi? Perché ho preso due tensioni diverse. Ok? Adesso ve le spiego. Quando attaccate questo, lui sente la presenza e si accende un LED verde qui per dire ok, ci sono, esiste. Questo può essere pilotato, e lo vedremo anche in questo video, da un dry contact, cioè in funzione della tensione che ha la batteria, questo può partire o no. Attenzione, se parliamo di generatore, quando accendiamo il generatore, questo inizia a produrre, è connesso in parallelo alla batteria attraverso la presa. Attenzione, questo fornitore di cui trovate il link sotto al canale vi fa le prese come volete voi, potete mettere qualsiasi tipo di attacco. Io ho scelto questa Anderson, è una presa rapida, tipo quella che si usa per i muletti, TLAC, e l'altro TLAC dov'è? Nella batteria. Quindi lasciamo praticamente, dopo ve lo faccio vedere perché faremo delle sperimentazioni, lasciamo attaccato ai poli della batteria, ovvero sulla barra equipotenziale, questo cavo di 1 metro, 2 metri, possiamo arrivare dove vogliamo, attenzione alle cadute di tensione. Ebbene, su questo cavo c'è la presa Anderson che è già comprensiva di maschio e femmina, ok? Basta girarla e si ha il maschio e la femmina. A questo punto, sulla batteria, sulla barra equipotenziale c'è il cavo fisso con un fusibile dedicato. Da qui arriviamo in un certo punto dove c'è questo ed è connesso fisso. Attenzione, potete farvi anche mettere dei classici terminali a occhiello in modo da attaccarlo direttamente sulla barra equipotenziale, cioè potete fare diverse cose. L'importante è che questo è connesso alla batteria. Questo il cavo di alimentazione dov'è? Ho perso il cavo di alimentazione, eccolo qua, è connesso alla rete, se volete farlo andare con la rete, o al nostro generatore. Ragazzi, parlando di generatore, ce l'avete spento? Questo è connesso nel plug, nella presa, e l'altro capo è connesso alla batteria e tutto è spento, tutto è fermo. Il momento in cui vi serve l'energia, accendete il generatore, lui parte, la VR aspetta un attimo, poi tac, dà il consenso della tensione stabilizzata, questo la sente, parte e carica la batteria. Ragazzi, si ferma in automatico. Se voi spegnete il generatore, lui si ferma. Quindi questo lavoro che fa costantemente è la cosa più semplice, efficace. Generatore, carica batterie, attaccato alle batterie. Non passate dall'inverter, lasciate tutto puro e pulito di assorbire quanto vuole l'inverter perché sta alimentando casa, la macchina, quello che volete voi. Ebbene, è molto semplice. A che tensione la carichiamo la batteria? Ecco, io ho scelto questo, che è un 54 volt, e questo è quello di serie. Quello di serie è 58,4 perché i produttori in Cina, quando hanno sentito che le celle litio ferrofosfato sono 3,65, hanno costruito tutto intorno al 3,65 che per 16 celle fa 58,4. È troppo, è troppissimo. Ma perché l'ho preso? Perché quello mi serve a fare i test delle batterie. Ebbene, io con questo ci carico anche, quando devo testarle, le batterie della Mani, che arrivano a 58,4, cioè 3,65, tac, poi si sgancia da solo perché si blocca quando arriva in tensione, alla tensione prestabilita. E io guardo le celle della Mani, le misure e dico ragazzi, che spettacolo. Questo 54 è più salvifico, molto meno. Attenzione, questi hanno una caratteristica che quando si stanno avvicinando
alla tensione per cui sono stati costruiti, iniziano a rallentare. Quindi questo è un 54, ci mette più tempo a caricare. Quando comincia ad arrivare a 53, 53,5 comincia a rallentare. Attenzione, ci sono di diverso amperaggio. Io li ho presi da 35 ampere, che è il massimo, c'è anche qualche 40. 35 ampere sono 1800 watt, 1900 watt. Quindi che generatore dobbiamo comprare? Questa è una domanda alla quale dobbiamo dare una risposta certa. Dobbiamo prendere un generatore che non sia della stessa potenza, se no non ce la fa. Tutte le macchine devono funzionare al massimo al 70%, 80%. Significa che dovete comprare un 3 kW e ci attaccate questo e ne assorbite circa 2 e quindi fate riposare anche il motore, non lo tenete sempre a manetta. Inoltre, se lo pigliate ad esempio il generatore da 5, potete far andare questo e altre cose, una fetta, già che lui sta andando, utilizzate, che ne so, la pompa del giardino per innaffiare la sera a quel momento lì, vabbè, la pompa è 500 watt più 2000, 2500, io l'ho preso da 3, 3,5, 5, lo faccio respirare. Ora, è possibile anche una cosa. Avete oggi delle batterie, domani le ingrandite come capienza, come capacità, come kilowattora, ne avete preso uno, ne comprate un altro, li attaccate in parallelo. Ragazzi, avete 4 kW di potenza da buttare dentro le batterie, connessi ad un generatore magari da 6 kW, 8 kW, mentre questo va tranquillo senza affaticarsi, butta dentro corrente. Per quanto? Mezz'ora, un'ora, è un'emergenza, non dovete caricare le batterie. Ecco perché dico il 54 vi può andare bene, il 58,5 volt. Ebbene, da esperimenti fatti, io ho adesso in ordine il 55 volt, perché lo attacco e lui carica veramente appieno. E poi cosa succede? Quando è carico spegniamo. Questo è il discorso manuale. Per fare gli automatismi bisogna ingegnarsi, perché l'automatismo obbliga ad avere l'ATS e l'ATS obbliga ad avere un sensore di presenza. Ora, si possono realizzare, lo vedremo anche nei prossimi video, ma in questo video voglio parlarvi proprio di questo modo, molto semplice. Attenzione, l'avete visto nel video di Daniele, che anche lui ha utilizzato questo. Lui dalla rete non passa dagli inverter, ma ha messo un un dry contact, che quando la batteria gli segna una tensione che sta calando, mi sembra Daniele avesse scelto il 50 volt, a 50 volt il dry contact fa tic, tic significa che uno di questi poli, o la fase o il neutro della rete che era interrotto, il dry contact lo chiude, fa passare la corrente, lui lo sente, si attiva e carica la batteria. Fino a quando? Fino a che il dry contact ha stabilito, dopodiché, puff, sgancia. Questo è un metodo per utilizzare anche i trasformatori, ovvero i caricabatterie, per caricare le nostre celle litio ferrofosfato senza passare dall'inverter. Ma già nell'inverter c'è già un suo caricabatterie, eccetera. Quello è il lavoro standard, si può fare, non è che lo sto negando. Quello è la maniera standard, ma come ho detto all'inizio di questo video, io protendo adesso per lasciare tutto l'ingresso dell'inverter fuori, ne va della longevità e utilizziamo l'inverter con tutta la sua potenza per trasformare da 48 a 230 e alimentare i nostri carichi, casa, laboratorio, officina, macchina, negozio, azienda agricola, quello che vogliamo noi. In questo modo, ragazzi, attaccato 1, attaccati 2, vi ricordo, il generatore molto più potente, in modo che non si scalda troppo, non si rovina nel tempo. E adesso andiamo immediatamente là dove ho posizionato un generatore per farvi vedere proprio alcuni esempi pratici di funzionamento. Buona visione. Qui vedete collegato il mio generatore che uso da 6 kW, ormai avete visto dall'ultimo video ho tolto completamente la batteria e utilizzerò i supercondensatori in maniera permanente. Partiamo, cioè accendiamo e vediamo questa spina bianca dove arriva, entra all'interno del laboratorio ed è connessa proprio al caricabatterie di cui abbiamo parlato prima. Accensione.
Partenza ovviamente istantanea, cavo, qui è partito il nostro caricabatterie e vediamo che sta caricando tutte le batterie della Mani, vedete? Gli ampere, circa 8 ampere ognuno, e sta buttando dentro corrente. Questo è il primo utilizzo attraverso questa presa Anderson per caricare direttamente col generatore a mano, cioè accendiamo e spegniamo quando vogliamo. Qui vi faccio vedere un altro utilizzo, cioè la ricarica attraverso il generatore con lo stesso alimentatore, sempre di una batteria al litio della Mani. Qua vediamo 0 ampere in ingresso. Adesso accendiamo in diretta e vediamo che cosa succede, ok? Partenza immediata, attivazione, nonché ingresso graduale degli ampere, primo test, eccoci qua, siamo già in salita, fino a 30, 31, 32, eccoci qua. E si sta caricando questa batteria da 15 kWh utilizzata per la macchinina con 35 ampere in ingresso da parte del generatore. Lo sforzo del generatore è minimo, cioè proprio non sta sforzando minimamente. Spegniamo. E ragazzi, per gli amanti dei bluetti, dei Power Battery Bank, che ne dite? Dato che questo laboratorio non mi assorbe tutta la corrente prodotta dai pannelli posizionati sulle vetrine, ebbene, semplicemente attacco il mio alimentatore qui nel bluetti. E cosa succede? Vedete la connessione. E cosa vado a caricare? Vado a caricare i 60 kWh dedicato all'impianto Victron. Ebbene, guardiamo l'ingresso che sta salendo gradualmente, vedete? Siamo a 7, quasi 8. E dove eccolo qua, sta salendo 8 ampere su ogni batteria in entrata, attraverso che cosa? Attraverso il bluetti, ragazzi. Corrente in eccesso la spostiamo attraverso questo meraviglioso prodotto all'interno di altre batterie, e qui vedete chiaramente l'assorbimento del bluetti nella sua massima erogazione impostata, cioè 10 ampere, e quindi siamo circa a 2200 watt. Un altro esempio pratico per utilizzare questi alimentatori è ad esempio nell'utilizzo del Maxi Tower della Mani. Vedete che è a 51,3 volt la batteria, è scarica. E dove l'ho scaricata questa batteria? Visto che, ragazzi, il laboratorio mi sta producendo veramente un sacco di corrente. L'ho scaricata, intanto vi faccio vedere gli ampere che stanno uscendo, queste sono le diverse funzioni. Ecco qui, allora gli ampere uscenti sono, ecco qua, 43,4,2. Questi 43 ampere stanno andando verso l'impianto Victron che sto facendo, ovvero il 60 kWh, queste batterie, queste 4 batterie della Mani, attraverso l'alimentatore, vedete? Questo è da 35 ampere, 36, e sta erogando tanta potenza. Ovviamente insieme al Maxi Tower c'è anche connesso tutto il laboratorio. Ebbene, attraverso questa presa Anderson l'ho connesso alle barre equipotenziali molto grosse in alluminio. Vi faccio vedere solo qui perché sopra sto costruendo delle cose che voglio farvi vedere poi nei video. Bene, guardiamo ogni cella singolarmente. 53,21, 8 ampere entranti e 0 problemi, quindi 8 ampere perché i 35 ampere sono divisi per 4 batterie. Ecco qua, 8,76, 8,80 ampere, anch'essa 53,23, questa è 53,25, 8 ampere,89. Vedete tutti gli ampere prodotti dal sole, passanti attraverso il Maxi Tower e l'alimentatore, ovvero il caricabatterie,
passano su queste barre qui potenziali che connettono le batterie in parallelo. Molto grosse, qui vedete ragazzi 20 mm, cioè 2 cm per 4 cm, cioè uno spettacolo. Chiaramente solo con barre così grosse si ha una leggerissima impercettibile caduta di tensione. E fa tutto questo alimentatore, questo carica batterie da 58,4, è quello che vendono di serie, e lo faccio funzionare in maniera interrotta prelevando corrente dal mio Maxi Tower della Mani, 43 ampere uscenti, cioè uno spettacolo, trasferimento di corrente da una fonte all'altra senza problemi. Questo è quello che ho deciso di fare anche nel mio laboratorio. Ragazzi, mi viene da ridere perché abbiamo acceso di tutto, abbiamo trasferito di tutto. In primis il generatore era l'oggetto di questo video e avete visto il comportamento, era 6 kW, questo è 1,8, quindi era proprio al minimo, consuma pochissimo, ma ricordiamoci che non dobbiamo caricare le batterie, 60 kWh della Victron col generatore acceso, è un'emergenza, cioè il momento in cui ci accorgiamo che le batterie si stanno scaricando, giornate nuvolose, neve, siamo in baita, siamo off grid, bene, accendiamo, mezz'oretta, un'oretta, abbiamo buttato dentro, se ne abbiamo attaccato uno, 1,8 kW, ne abbiamo attaccati 2, 3 kWh, 6, ebbene a quel punto siamo a posto. Andiamo avanti finché riparte il sole e ricarica. Questa è un'emergenza, il generatore è un'emergenza. Ma avete visto anche gli amanti dei battery bank, i power station, i bluetti, potete trasferire corrente da un punto all'altro e questo è veramente eccezionale. Qui abbiamo visto un prodotto semplice. Quando è spento il generatore, lui è spento. Non consuma niente, quando accendiamo inizia a produrre. Ebbene, l'efficienza di questo alimentatore è il 93%, quindi è molto più conveniente caricare con questo prodotto che non attraverso il caricabatterie degli inverter, ibridi o toridali che siano. E ragazzi, a questo punto spero il video vi sia piaciuto, abbiamo visto come utilizzare in maniera semplice un alimentatore di questa tipologia connesso a un generatore senza toccare l'inverter, cioè senza entrare nell'inverter, senza creare complicazioni in quella che può essere una corrente entrante, una monofase, una bifase del generatore. E a questo punto anche questo video è finito. Spero vi sia piaciuto, se volete quindi iscrivetevi a questo canale e ci vediamo al prossimo video. Buona serata.